nooo contro sole che sfiga di me è venuto fuori il sole mentre te li prendevo proprio io andavo sempre su Caruso che penso un po' Caruso è stata prima quando partiva si O lì Avergiani Vai a me Accelera Avergiani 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 Ok. peccato che sono poi contro sole ma dai qualcosa si vede